Salve a tutti ragazzi sono sempre Omenza, benvenuti in questo nuovo video Disrust of Us, riprendiamo, allora, Joel si era svegliato, Ellie era in preda a quei figli di troia Merde, necromorfi, non sono necromorfi ovviamente E Joel si era svegliato qui e adesso sicuramente dovrà andarla a recuperare, non so assolutamente come Dove diavolo sei? Hai dormito sei anni? Fica Bene, allora, qui non ho più colpi Mettiamo la shorty Ricarichiamo, ricordiamo che Joel Ha fatto un male della madonna, deve essere infilzato praticamente però Lui è una bestia e adesso sembra assistire Sembra stia recuperando Posso anche correre qua Che animale Qua tutto al massimo Guarda ancora, riesce ad alzare pure il... No, ti prego Non sarebbe troppo figo Beh, io non credevo che passi così Oh merda, credo sia il caso di urlare Merda, mica di un cristo Eh, sai quanti sono? Sono tantissimi Sono una valanga Loro corrono senza... Non andrai da nessuna parte Credimi, ti credo Cioè, nel senso Sono con te Ti credo che non andrò da nessuna parte Mettiamo il fucile a... Decisione Perfetto, perfetto, perfetto E' il shot Quello sta giù per un altro pochino Anche quello Vediamo di spiegarsela così Mi sa che quello non è morto però Porco il clero Eh, fanculo Gli ho spesi male questi colpi Mi tira fuori la testa Mi sfido Oh, che due colpi Dove sono anche questi? Mh, se, come farò? Allora, qui non c'è nessuno Sono tutti qua Dai, dai, dai Veloce, veloce, veloce Ok, non posso creare il coltello Però posso creare Questo, perfetto Vediamo un po' come è la situation Non uscirai vivo da qui Porco la puttana Corri No, non è tutto che scappa Ok, questo qui fa i giri Questo qui fa il giro per la fattoria La fattoria La casetta Che cazzo? Tu hai visto niente? Neanche qui Dove sei? Vabbè, ma questi stanno proprio Scappando Cioè, nel senso se ne stanno Cioè, se stanno allontanando Ma io così Ah, mi sa che fanno il giro Non dovrei essere troppo perspicace Ma mi sa che fanno il giro Cioè, tipo, tra un po' me li trovo da quella parte Ok, adesso qui però non c'è più nessuno Ok Preso stronzo Finiscilo Che lo fermo Da merda Figlio Di traia Giusto Accettivo Giusto Forza Cazzo deve fare Ma che cazzo Tu aspetta qui Ora La ragazza Dimmi, è viva? Che ragazza? Non so di nessuna ragazza Cazzo Guardami Te lo stacco Questo cazzo Di ginocchio La ragazza È viva È il nuovo giocattolo di David Dove? In città In città Ora me lo indichi sulla mappa E sarà meglio che sia lo stesso posto Che dice il tuo amico Segnalo È lì cazzo Puoi controllare Chiedilo a lui Chiediglielo Te lo dirà Non sto mettendo Non sto Ma fa un culo Cazzo Ti ha detto Quello che volevi Non so niente di più Ok, va bene Li credo No, aspetta Quanto è Violento Sveglia Sveglia Forza Lasciami Dai Basta Smettila Ti avevo avvertita Sono infetta Sono infetta Davvero E ora anche tu Guarda lì Tirami sulla manica Guarda lì Starò al tuo gioco Com'è che hai detto Tutto accade per un motivo Vero? Che cazzo è quello? Ormai si sarebbe trasformata Non è vero A me sembra più Che vero, cazzo La carne, la carne Mi ha salvato il culo La carne, il maiale Il porco Il porco sulcio Attenzione Il colto è Ok Quanti metri Potevano essere Sei matta Merda È una puttana Cosa cazzo Ha questa gente? No Figa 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 No Sto cazzo Io non so dovevo andare Allora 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 Cala La puttana Dai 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 Cazzo volete prendere coglioni, tosta di minchia Allora, di qua Io salgo Sfiglia di comoda Prendiamola Cazzo volete No Prendere Grande Grande Sfiglia la pistola Sfiglia la pistola Voglio dire rischiamo di pezzo di Cazzo Vai Ellie Vai Ellie Vai Per questo Dai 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 Non mollare Non mollare Non c'è veramente che cazzo fare Cazzo Guardami le spalle Come faccio Come faccio Come faccio Come cazzo faccio Non cazzo Non cazzo Non cazzo Non cazzo Non cazzo Rilassati Non morderà nessuno Voglio dire Rischiamo di trovarci In un vero casero Dove vado? De qua. Che tazzola? Dove sono? Come and get up. Die Ellie, die Ellie! Come and get up! Come and get up! Come and get up! Nooo... Ok. dove devo andare adesso come hai fatto non importa non puoi scappare puoi uscire vieni a prendere le chiavi ti ho sentito vabbè proprio così proprio una boss fight che c'è lì devo ammettere mi hai fregato prima per un istante hai messo in crisi la mia c'è stato in gamba piccola questo è immortale tutto bene non so sarà meglio una pistola sai continui a sorprendere è un peccato attenta se ti arrendi ora giuro che ti ucciderò alla svelta dove cazzo vai fai vedere che strada fai ok allora non dire che non ti ho dato una possibilità tu pensi di essere migliore di tutto questo migliore di nuovo scappa con il tuo scappa dove vai ah non ti muovi eh poco di vampa però dai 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 poi le due tre coltellate nel collo dio cristo dai ci siamo qua praticamente è il parallelismo scusate ragazzi impossibile che si sia sentito molto piano prima però tutto questo è un asserzo non vedo niente la ragazzina è letale non sappiamo la prossima volta tieni le orecchie e gli occhi aperti non sai Ma io corro, socorro? Socorro senza scommi, se non ci possono domani? Dai Joel, dove cazzo devo andare? Dov'è il posto? Dov'è il posto? Qua, forse qui, ok, dai, è qui, è qui Qui è sicuro, ok Che cazzo è? Non c'è la frigorifera? Meglio di peggio del peggio di meglio No, non so È suo zainetto quello? Ok Spero vivamente che prima si sia sentito, ragazzi Il libro, Master, carne, fa lo stesso Devo trovarlo Devo trovarlo Però ci siamo, perché qui è Cioè nel senso qui sarà il posto dove Prendevano per stagliuzzare Oh beh È lì Dai che è lì Dai che ci siamo, ragazzi Dai che ci siamo Dai che ci siamo Dai Ellie, riprenditi, su Forza Forza Non può svegliarsi prima lui di te Dai ragazza Tengo il male sul joystick Non si sa mai che ci sia un quick time event Dai, dai Si sa che te sei più giovane Ma porca la putta Ma com'è possibile? Non vergognarti Deve arrivare Joel adesso, dai Eh, dovevo muoverla io, mi sa Questa è un no Non è il tuo stile, eh? Puoi provare a supplicarmi? Fanculo Brava Ascoltami bene Tu non hai idea Che cosa sono capace Ecco il quick time event Ancora Dio Bono, dai Massacra Allì Basta, basta Non toccarmi È tutto ok Sono io Sono io Guardami, guardami Sono io È tutto ok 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 Non ce lo farà mica vedere? È rimasto solo impigliata nella testa